Potremmo andare a Tana Tracotante a questo punto, prendiamo il medaglione qua, andiamo Go go go, Tana Tracotante, quello è un posto di merda, però si, andiamoci Il posto G Prendiamo centrali, due team, due team Andate, spegni questo Preso Due team, posto sono in Oh, che è che mi sto sparando Arrivo, Xiu Ok, bene No, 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 ti prego C'è gente a 255 sul tetto Venite dalla mia parte, venite dalla mia parte Arriva Ho chiuso, chiuso la porta C'è il granato a sto co***o Braccato, vado, vado, vado Basta Uno qua da me, Fred Già l'ho bisogno No, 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 tanto No, c'è la sorrezza Iiii Però sentite C'è me? Braccato C'è uno di vita Vado, vado Vado, vado Stai scopando al curo, questo Porto, porto Ho cercato un'altra, morti due Andiamo, andiamo, andiamo Arrivo Sono noccato io, eh Oh, mi finito C'è una cazzo di gente, devo uccidere, Dio santo C'è uno sulla torre, Fred C'è uno sulla torre Dov'è, dov'è, dov'è quel co***o sulla torre C'è uno sulla torre C'è uno sulla torre Ah C'è entrato dentro Tranquillo, ti salvo io Sto egoato Sta rompendo, sta rompendo, vuole uscire Sapevo, è il Gianluca, è il Gianluca Vuole uscire qua da me Non l'ha capito, vengo con la visa Porto Andiamo Andiamo, cazzo Allora, salviamo Rebuto intanto io, voi fate quello che dovete fare Stand up No, la mitra l'ho presa Prima ora Niente È troppo forte È matato All'ulto il volto Ma non l'ho toriente Sto rubutando Sei un bug che ho scoperto ieri PORCA TROIO Mi bombardano 120 white 120 white Scusatevelo Adesso Adesso vado Arriva Corri a destra Ci sta curando A destra A destra Nel volto qua Oh no A destra Ti devi fidare di me Ed è uno di vita dentro Ragazzi uno di vita dentro Ragazzi uno di quattro Ma dov'è che si scende sta roba? Qua davanti Qua davanti Qua davanti Qua Entrate in due Sto arrivando in che la macchina Mi ha fatto tutto la morete Già è su Puscia lavoro di vita Sì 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 Sono con zane Ah ma c'è un'altra macchina Non siete voi Allora andate È andata? È andata? Andate via Andate via Andate via Andiamo via Ressiamo? Dipende Dipende la macchina Fra quanto arriva Io vedo una macchina Che vola davanti a me Tutta baggata in mezzo a un muro Ma dove? Anche io Eccolo Dai ragazzi Veli fai Zane dai È dietro al coso? È dietro al muro Non gli esco in faccia Ho messo da tutto Ho messo da tutto ancora Nice Bravo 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 Vada vada a restare Perché siamo tutti C'era una jeep che girava lì Sì Sì Quella che abbiamo visto nel muro Sì sì C'ero grave 1v2 Giallù Preda Grazie a cazzo Mi tira tocca In bocca Un secondo L'avevo visto male Mi sembra Calma Calma È tutto ok È tutto ok È tutto ok È tanto Zitto zitto Lo Xux Mi lascio anche poi Il medaglione al camion di ributa A me non serve Così vi curate Mi metto sopra la casa A vedere se arriva qualcuno Tutti bene Ci vuole 6 ore A ricaricare sta roba Nice Avete il medaglione Ragazzi Alla fine sono andati in top 1000 No Ho chiuso il 1800 Occhio eh ragazzi È sempre il gippone Vi aggiorno Ma vogliamo andare a prendere il gippone Non ho capito Io ho rotto la macchina E guarda che non abbiamo niente Tra cazzo No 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 Gli ho mandati via Ambeccato un'altra team Preto Tra cazzo anche l'altro Arrivo zone Chill chill Sono la nel caso Sotto di me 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 Sì sì sto arrivando preto Devo scendere in qualche modo 9, 5, 8, 102 3, 6, 48 Ammeto Morto uno Stiamo fa uno Snaccato un altro Snaccato un altro 28, 49 Mi sparano in due Un altro team Snaccato Eminem 1, white a Eminem Morto Bravi raga Morto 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 Nice bravi raga Posto morti tutti Porca di quella Non sono sicuro che sono morti tutti Sì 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 Ma no no Mi curato E quelli che stanno sparando a 2,40 Vado a prenderla Comunque la pistolina è fuori da normale Sì no è troppo forte Vado davanti a me nasconde Arrivo arrivo Arrivò Arrivò Fred L'altro negra davanti a me Vedi 60, 80, 90, 120 Vedi solo e Fred L'altro pure la mano di vita Ci sono ci sono Questo pure io ho fatto a 60 Il brando Freda sono qua con te 110 Un'altra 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 Morto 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 Già è Luisi Qua una fa una L'ultima niente Dove è il confamitico ragazzi? Non parto più Ma scheda? Ah ok Vado a ributtare di nuovo Ma come è 17 kill? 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 Ma il nastro ributtatore Ha acceso 9 cristiane allo star Vabbè sì Non si vede nulla Non si vede nulla che vuol dire roba Si è acceso eh Si no no è una foglia totale Ma immagino arrivo Botti in arrivo da cazzo Orca puttana Arriva Oh quanta gente c'è qua fuori Oh ma che cazzo serve da qua? Arrivo arrivo Non andrì no io ho preso Tanto che sale Staccato Muscio Vado Vai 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 Morti morti due Nice Timi che quello lì ha cuore Perché se no sono andato Non sei andato Ti do un medici se ti serve Chill chill C'è l'upper C'è l'upper Anche a me serve il medaglione E anche delle cure Vieni qua Continuo a sbloccare tutto Vieni qua giallo Vediammi ne cazzo è il vault qua Ok Eh qua sotto qui Non ho più pure i white neanche io Li ho usati tutti Veniteci A parte che c'è il treno Saliteci Però saliteci sul treno Merda è questo molto Salga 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 Merda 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 il treno Non c'è su Andiamo Per me la luce centrale Andiamo lì se andiamo Si Ci porta almeno a centro il zoro Ti do la moneta gialla E vi do i flop per a voi Vai Vieni la moneta il zoro Vedete qua il flopper Prima che casca la che si vede di lei Posso posso Ah avete colpi piccoli? Venga No sbagliati a droppare Stiamo droppati qua Ho droppato quelli il cecchino Ok No no il cecchino non mi serve Molto bene raga Li dammi poi la moneta giallo Li dammi poi la moneta Sta per beccare un team Colpi check Colpi check Tiri la moneta Prendi la prada Tirati Destra Sono qua eh Sono sopra il ponte Guarda sulla parte alta del tetto Sì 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 Monti da noi Dati 40 40 40 60 Questo vado avanti 10 40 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 Ma perché sottofondo Mi ha lasciato giuro S鬥 d'oro che mi scrive cazzo era già la gente che puoi scopo che lo scudo e quel famiglia e quel famiglio solo io lo scudo andiamo l'ex top di lana centrale sono il bodyguard di chiudere molto bene prossima fermata a milano centrale ragazzi invece l'ha lanciato dei treni questo treno mi fa venire mal di testa sì perché c'è l'effetto del movimento stiamo andando proprio addosso ce li prendiamo e ce li inculiamo arriva anche una macchina perché giallo da dove da dove qua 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 ma c'è la regina del medaglione l'ha ancora la voglio sappia prendetela prendetela lo prendiamo il medaglione macchina a destra come cazzo è possibile c'è uno c'è uno andiamo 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 caricate le armi per favore se non provo delle cure è un problema è vicino è vicino levatevi dagli alberi non sono inutili c'è uno più in alto con il cecchino 27 quando sono sotto stato sotto sotto anche perino come qualcuno rapino io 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 sono una canzone alex fai vecchio da cato pareci ormai arriva il mio porto il mio sempre la soccorra da un attimo ragazzo 12 di vita come faccio su medici somma nel corso del terzo hai ragione hai ragione date il medikit elevatizzare dai medici non ce l'ho io il medikit sono stati sono stati sono stati sono stati vado verso le schede degli altri che sta arrestando qua qua dentro sta roccia è davanti sta arrestando lo vedo? ora con calma se lo provo a pushare col pompa se lo uccide non l'ha arrestato vada col pompa e lo uccide uno viene bravo bravo po' semplici salle salve sono xuder buonasera oddio buonasera buonasera sono xuder faccio cose non so vado io ho fatto una c**ata ma quello di me ci snorerò di quasi calma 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 le schienine le schienine non le ha finta schienine ma è fattissimo un secondo, un secondo quanti che ne mancano rest dietro di me rest dietro di me a destra sulla strada a destra sulla strada qua davanti ma stasciamo tranquilli mi sono citato madonna mia che cosa voglio 1 voglio 1 prendonci wagon durissimo a tre a tre ce ne può lasciare grazie me lascio due di medaglioni molto bene sono due ferrari prende anche il mercedes correre medica io ne ho uno posso andare c'era un'altra raffica di medici salite niente ho detto prendete le ferrari arrivo chill bene mi piace mi piace da nex non venite addosso non venite addosso una trattata di sei fra di sei pregato hai tirampini qualcuno ai rapini io rambino io rambino ma niente vedete come ciò ha fatto un medici sono cool ragazzi io c'ho i medaglioni almeno prendete lì c'è già un pano da destra prendete il team a sinistra te l'ho detto te l'ho detto mi stanno guardando col cittino dentro qua a sinistra mia raga i medaglioni da xuder i medaglioni da xuder raga mi faccio il medici ti vado a prenderli io vai veloce all'altra sinistra c'era uno spero non... quanto togli dopo due su vengo da lei ma ce la fai ce la fai sono qua medaglioni troppo due troppo due sopra la montagna sopra c'è team non fatevi sentire non è in cese siamo morti grande infatti non siamo ancora morti calmo venite qua venite qua in casa in casa forzate la casa forzate la casa ci sto sparando siamo in casa siamo in casa sopra 40 60 entrate dentro piano sotto piano sotto fermi fermi entrate piano sotto aspettate eh ciao dietro dietro di me dammi la mano zarex uuuuh morto c'è un... meri ok mano a destra che cazzoica pulito tipo un mio tecnico aspetta per favore per favore già c'è un casino morto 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 sono morti sono morti ma il medaglio qua sono passivista non uscire bello bello prego io mi faccio nel merito in città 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 città in città in città a un certo punto io continuo a stare nascosto dietro la macchina e quelli non mi vedevano è in cocaina piena mi sa che erano fatti oggi signori sono elite